velocissimo convoglio che però trova dei problemi all'interno con Benservito. Convoglio è costretto a rimanere all'esterno, mentre al terzo posto abbiamo Brava B che viene seguito da Capobanda e poi da Castagna OM. Cavalli che stanno per passare sotto le tribune, c'è ancora il tentativo questa volta riuscito di Convoglio che si pone così al comando, l'allievo di Renato Ciano precede Benservito e poi Brava B che è stata, come avevamo annunciato alla vigilia, abbastanza veloce tra i nastri, i primi 800 metri che si stanno per concludere, sempre con Convoglio che guida, seguito da Benservito, poi Brava B, poi Capobanda, Castagna OM, mentre hanno recuperato abbastanza bene i penalizzati, segno che l'andatura non è poi così sollecita. Rimangono immutate al passaggio alla curva delle scuderie le posizioni con Convoglio, insulchi Renato Ciano che aveva aperto ad una quotazione di 2-1 che mantiene sempre saldamente la testa. C'è sempre Benservito, il figlio di Darin Pride e Akashi in seconda posizione, mentre cavalli che proseguono in fila indiana, mentre dalle retrovie comincia un lungo inseguimento Keystone Patton, è il finlandese con insulchi Leif Bergen, il fratello di Keystone Patriot, che per vie esterne cerca di recuperare il terreno perduto, gli si oppone ma non troppo Brava B che la costringe a una seconda ruota, ma intanto nelle prime posizioni è sempre saldamente in testa Convoglio che è seguito da Benservito e adesso Keystone Patton ha quasi coronato il suo inseguimento, ha parigliato Benservito e si appresta all'ultimo attacco a Convoglio che però appare molto sicuro in quest'ultima curva ed ecco Keystone Patton che ha finito di superare Benservito, mentre sulla scia di Keystone Patton c'è Capobanda ma è sempre Convoglio con insulchi Renato Ciano che mantiene la testa, ultimi metri per Convoglio, frusta addosso, alza giallo, frusta Renato Ciano al secondo posto, Keystone Patton, poi Capobanda, bellissima la vittoria di Convoglio che batte Keystone Patton e terza posizione per Capobanda con insulchi Mauro Baroncini.